Grazie, grazie. Abbiamo vinto ed è stata una bellissima vittoria. Marca, bella, unitaria. Io onorerò questa fiducia, questa unità e dedicherò tutte le mie energie e tutto il mio impegno da domani a essere all'altezza di questo mandato. Vi chiedo di essere con me. Tutti insieme possiamo aprire una nuova stagione per Roma. Questa città può rinascere. Facciamola rinascere. Mettiamocela tutta. Facciamo rifiorire Roma. Roma lo merita, Roma lo può fare e io sono convinto che Roma sarà la sorpresa dei prossimi anni. Grazie. Grazie.